Tu sei complessato e malato. Oddio raga. Allora ormai la situazione qua è totalmente fuori controllo. Sono le 3:05 di mattina. Facciamo miracoli. Bentornati nel progetto Impavida, un lavoro titanico dove dobbiamo andare a realizzare l'allestimento per lo stand fieristico proprio per Birra Impavida. Dovremo realizzare un macello di prodotti tra cui un'insegna LED wall, delle lattine spillatrici e altre figate del genere. Ma il problema rimane sempre uno. Ciurma, buongiorno, mancano 4 giorni, 2 ore, 34 minuti e 42 secondi alla consegna. E questo qua è il programma della giornata, a dire la verità, il programma della settimana, perché questa, come vi dicevo, è la settimana più tosta di sempre. Ora, ci siamo lasciati l'ultima volta che i tavoli erano stati verniciati, avevo dato la finitura. Ora andiamo a dargli una passatina veloce con lucidatrice, però con il rullo in Scotch Brite per fargli una piccola levigatura e non andare a rovinare la rusticatura fatta in precedenza, perché comunque avendo fatto la rusticatura, quando dai la finitura sopra alza un po' di peletto, quindi non si può levigare. Andiamo a dargli questa passata con lo Scotch Brite e seconda mano di finitura anche su questo pezzo qua. Allora finalmente una botta di culo anche a noi, ci hanno chiamato quelli delle lamiere pronte, quindi noi ci aspettavamo che arrivassero tipo mercoledì o domani, invece lunedì fatti, pronti, e abbiamo già le lamiere. Adesso le ritiriamo e le portiamo subito a mio cugino. 2 a 3. E che ti dirò? Sta zaffirona. Perfetto. Oh, Raga, zaffirona, Top. macchina della vita. Cioè, bancale messo, spettacolo. Preciso. Ottimo, si torna. Allora, hai visto la lamiera che abbiamo preso? Precisa e perfetta. Ora, scusatemi se da adesso o dai video precedenti è un po' confusionaria la situazione qua, però tra imprevisti e tutto non ho modo di raccontarvi in maniera calma e pulita tutto quello che vorrei. Per cui da adesso io filmo o video o timelapse, vi spiegherò meglio con un bel voice over, spero. L'obiettivo comunque adesso è quello di quantomeno prendere una struttura, posizionarla sui cavalletti, trovare il modo di incollare la lamiera calandrata. Quella sigillatura, applicare il prodotto in modo omogeneo sulla superficie e lasciare sigillare entro 10 minuti. In sostanza adesso dobbiamo mettere la lamiera e incollarla qua sopra. Utilizzeremo un Bostik, un po' non mi ricordo che brand è. Mettiamo la colla, questa qui, su queste fasce, 1, 2 e 3. Appoggiamo sopra la lamiera che abbiamo sistemato prima, andando un po' a raddrizzare il telaio, e la mettiamo in morsa con le fasce, quelle arancioni. Così domani mattina è pronta per cominciare a metterci le mani. Stai facendo un lavoro da cani? Vacca boia! Mi sono distratto un attimo. Tu sei complessato e malato di mente. Con questa faccia adesso è la copertina del titolo: Ezio sbrocca e uccide tutti. E adesso spacco tutto anche. Che pazzo scatenato. Ma a noi ci piacciono i matti comunque, pazzi visionari. Intanto qua nel favore delle tenebre il Gabri esce e attenzione, abbiamo una altina, ho chiamato per darmi una mano, non per fare stavo finendo di fare io. C'è qua un ragazzo che non fa niente ed è il campione. È meglio un Mario o un campione? Allora raga, sono in condizioni pietose io. Le mani spaccate, i ragazzi si stanno dando da fare a tuono. Qua abbiamo la prima spillatrice incollata. Le prossime, quando arriveranno, dobbiamo fare questo lavoro. Scusate il video e l'edit un po' incasinato, ma sono giornate molto impegnative queste qui. Ciurma, panico più totale. Mancano 2 giorni, 20 ore, 59 minuti e 10 secondi alla consegna. L'obiettivo della giornata è quello di aspettare Francesco e wrappare tutti i pezzi dei culi e del coperchio delle lattine LED wall. Arriva, farò semplicemente le timelapse, vi farò vedere come sono. L'idea iniziale a cui avevamo pensato non era quella di wrappare i pezzi di plastica, ma effettivamente si è rivelata l'unica soluzione pratica a tutti gli imprevisti che abbiamo avuto. Wrappare era l'unica soluzione pratica per avvicinarci quanto più possibile alla finitura dell'acciaio spazzolato. Ora, la pellicola è costata un botto, trovarla e vedere chi te la consegna in tempo
tempo non è stato semplice, e soprattutto trovare Francesco, un wrappatore freelancer, che venisse da me a wrappare, perché io volevo imparare a fare questi lavori qua, non portarlo da qualcuno che mi fa il lavoro, volevo vedere, perché ce l'avevano venduta come un lavoro molto complicato e che non si riesce a fare. Effettivamente è molto complicato, ma niente che con un po' di calma e di manualità si riesca a fare. Ovviamente da noi mancava le tempistiche, non riuscivo a fare tutto io in una giornata e non c'era margine di errore. Proprio per questo sono stato veramente fortunatissimo a trovare Francesco che venisse con pochissimo preavviso da noi in laboratorio, e alla fine guardate che spettacolo. Questo qui è il risultato finale, effetto acciaio spazzolato da mettere sopra la lattina, che nel mentre stiamo andando avanti a mettere tutte le cose, piccole questioni, qua davanti dobbiamo fare tutte le coperture adesso fatte con dei pannelli che Ezio e Leo sono andati a prendere da Tecnomat e torneranno tra poco. In teoria stasera tra l'altro poi ci consegnano le altre 3 strutture delle spigliatrici, quindi tra stasera e domani devono essere fatte tutte. Praticamente noi facciamo miracoli. Allora, ormai la situazione qua è totalmente fuori controllo, non c'è più un senso logico di niente, stiamo andando a oltranza cercando di fare il massimo che possiamo con quello che abbiamo, che alla fine è sempre il mio motto questo qua. Gabri continua con la spillatrice, Leo mi sta aiutando, che adesso facciamo un lavoro che vi spiego. Ezio intanto fuori sta traballettando con il nuovo trabattello che è stato preso. Quello che dobbiamo andare a fare adesso è un'impiallacciatura. Ma in cosa? L'altro giorno siamo andati a comprare questo piallaccio qua, quindi semplicemente dei fogli da 10 decimi di rovere, lo stesso rovere di cui è fatto il tavolo. Questi qua ci servono da incollare su un pannello di MDF da 10 mm che poi utilizzerò per andare a fare delle parti della spillatrice. Se lo incolliamo stasera è top, anche perché adesso la situazione è che dobbiamo finire, o quantomeno capire come fare una spillatrice, perché sta arrivando anche mio cugino con altre 2 strutture, la terza arriva domani e abbiamo domani per farle tutte. Vi dico solo che umore che c'è qua, siamo tutti belli tirati. Cosa c'è più bello di Gabri? Nulla. Ezio? Forse l'universo. Forse Ezio. È invincibile. A te ti chiamano Gabri, a lui lo chiamano nei commenti invincibile. Non lo chiamano bello. Attenzione, dissing. Gaffa drop. Questa domani c'era in distanza di 24 ore non abbiamo idea neanche come perché immagino anche è già provato. Bella sabbia. Piega le mani più pulite. Aiuti un attimo a fare questo passaggio, da girarla qua sopra. Puoi aspettare un secondo che mettiamo sopra? Ok, allora, pannello impiallacciato, pronto coi pesi. Ora, di qua ci sono i ragazzi. Io dico solo che sono mezzanotte e 21. Ciao. Sei bello fresco? Io sono freddo come una rosa. Guarda, c'è un po' di piegamenti, guarda. Tu sei veramente invincibile. La gente, sai che continua, adesso comincia veramente a commentare con Ezio l'invincibile, l'incredibile Ezio. Mi dice ciao Gabri, ciao Mario e ciao invincibile. Un po' di affondo. Tu dovresti fare che dovresti farci un piano di L'invincibilità non si può fare. No, quello no, ovvio che si nasce invincibili. Però dico, dovresti farci un piano per fare dello stretching tutti alla mattina per partire belli Freschi. no, belli caldi. Ah, beh, sì, certo. Ci penso, dai, ci penso. Ora l'ultima roba che manca da fare è incollare la terza calandra sulla lattina. Qua ne abbiamo una più o meno pronta, qua è stata incollata la seconda, la terza non abbiamo più cavalletti e morsetti, per cui incolliamo questa, Poi si continua. e poi si continua. Oddio raga, sono un po' provato, vi dico la verità. Se non venite in fiera vi spacco il c***o.
Gabri! Che ore sono? 1:11 di notte. Direi che tutto è stato fatto e abbiamo anche sistemato, perché qua raga si sistema anche a luna di notte, perché soprattutto domani mattina se scendiamo come oggi che facciamo una giornata incredibile, devo anche stratagliarmi i capelli, giornata incredibile, abbiamo chiuso mega cose, madonna sembro veramente pannello impiallacciato, lattine incollate, domani andiamo avanti. Vi saluto che siamo invincibili, no, spaccati. Ciurma, buongiorno e siamo tornati! Ultima giornata di lavoro, mancano 27 ore, 36 minuti e 40 secondi alla consegna. E questo è Gabri, bello fresco dopo aver dormito non troppe ore. 4. Il programma della giornata ovviamente è finire tutto. La prima roba che andremo a fare è togliere le lattine e mettere a incollare la quarta e ultima spillatrice, nel mentre andiamo avanti con le altre, e più tardi scopriamo se l'impiallacciatura che ho fatto ieri è venuta una vera merda oppure funziona bene. E non li vuoi degli altri problemi a luna di notte a dover tagliare i pezzi, all'improvviso tac, salta la cinghia della combinata ancora, come era successo la scorsa estate. Per fortuna riusciamo a sistemare tutto e si continua. Le ultime cose che mancano da fare sono assemblare tutte le lattine che ci hanno consegnato il giorno prima. Vi ricordo che abbiamo fatto 4 spillatrici raga in un giorno, cioè follia totale. Mi ritaglio poi del tempo per dare anche la mano di colore nero opaco sulla gamba, su cui poi successivamente darò ovviamente la mia finitura trasparente satinata. Che corse! Signore, sono le 3:05 di mattina. Noi dobbiamo consegnare le robe fra poche ore. Adesso abbiamo finito, non possiamo far casino o altro, per cui il punto della situazione è che più o meno una è pronta, le altre c'è l'interno tutto pronto, altre questioni non so se riusciamo a finirle, ti dico la verità. Domani andiamo a dormire qualche ora e domani vediamo. Ciurma, buongiorno, quella è l'albetta, sono le 7 di mattina e mancano 6 ore 49 minuti alla consegna. Non vi dico che tirata che è stata in questi giorni, veramente una tirata, quelle che succedono poche volte, o almeno a me capita poche volte, però è indispensabile. Ce la stiamo facendo, ci sono sempre i soliti intoppi, robe da fare, dettagli dell'ultimo minuto. Questa qui è un'anticipazione di più o meno com'è, mi devo occupare di fare questi per le altre, mentre finire di fare 2 ritocchi al tavolo, ultime robe. Livello di stanchezza molto alto. E avanti allora con l'ultima tirata raga, ci siamo quasi. Quello che mi manca da fare appunto è quello di realizzare i frontali, come avete appena visto. Devo farli per le altre 3 spillatrici e la sfortuna vuole che non sono tutte perfette al centesimo di millimetro ovviamente, quindi bisogna fare, rifilare, provare, rifilare, vedere, sistemare, vedere. Intanto i ragazzi sistemano, fanno la lista delle attrezzature, cominciano a caricare il furgone, perché adesso si parte direzione Riva del Garda. Questa è la faccia di un uomo disintegrato raga. Allora, cominciato ieri mattina, finito di caricare, adesso sono le 7:50 di sera, con 2 ore e mezza di sonno alle spalle, lattine finite, abbiamo anche caricato tutto, quindi abbiamo le spillatrici 1, 2, 3, 4, abbiamo la lattina LED-wall, i pali, le insegne, il tavolo in rovere, c'è tutto. Domani ora andiamo a Riva a consegnare dai ragazzi di Impavida tutto il materiale, che poi saranno loro a portarlo domani giù a Rimini. Per questo episodio è tutto. Gabri, dimmi quanto sei stanco da 1 a 10, perché abbiamo fatto una tirata 10, non 10. C'è altro da dire. E lui te ne dico 10, il top massimo. E sentiamo l'invincibile quanto è stanco. Andiamo. Ciao, siamo arrivati. Che viaggio. Arrivati dai ragazzi di Impavida, c'è tutto il team qua. E vedi, guarda, raga, sono le 9:50, tutti qua solo per vedere le robe che abbiamo fatto. Guarda.
Raga, questa è stata una delle tirate più incredibili che io abbia fatto. Non ho ricordi di aver lavorato così tanto e così sodo nell'ultimo periodo. Però arrivare e vedersi comunque accolti anche alle 10 di sera da tutto il team per vedere come sono venuti, per vedere tutto quello che anche loro hanno visto tramite le storie, tramite i contenuti, è stato sicuramente super. Tra l'altro all'andata ci siamo addormentati in questa posizione indecente nel furgone. Ezio ci ha fatto questa foto a tradimento. Una volta scaricato tutto, spieghiamo ai ragazzi come funzionano le cose e gli spieghiamo anche come trasportarle in modo efficace. Allora raga, qua scaricato tutto dai ragazzi, tutti mega carichi. Domani partiranno per andare giù a Rimini, noi partiamo anche e ci vediamo nel pomeriggio. Quindi per questo episodio è tutto, ci vediamo all'allestimento. Allora stamattina raga, belli freschi, bello fresco, sei bello fresco? Abbastanza fresco. Abbastanza freschi. Io mi sono rinfrescato ancora di più perché facevo schifo. Adesso sistemiamo, facciamo gli ultimi ritocchi, le ultime 2 parti che mancano. Intanto io vado a ritirare del materiale fotografico preso a noleggio per girare alcune clip magnifiche per questo evento. Finiamo e si parte. Ok, allora le cose da ritirare oggi abbiamo il Ronin S, così con la Canon facciamo delle belle chicche. La Action 3 DJI, batterie, cavi, cavetti, cavettini. Questa è la chicca, così in fiera facciamo delle robe da fuoco. Insta360 X3 per fare tutte le prese 360, verrà fuori una cosa spettacolare. Qui abbiamo la seconda batteria, scheda di memoria, carica batterie, cavo e tutto, perfetto. Dani, ti divertirai con questa. Ronin, che spettacolo. Qua si alza il livello dei contenuti, raga. Ormai io vengo qua da InShot da un po' di anni a comprare addirittura la mia prima macchinetta per fare i video. Quando ho fatto il primo upgrade l'ho comprata qui usata. Spettacolo. E in tutto questo, proprio a 2 ore prima di uscire, prima di partire per Rimini, vado a terminare degli ultimi lavori. Questi qua che sto tagliando adesso alla CNC sono i ripiani che andranno poi sulle 4 spigliatrici, dove ci appoggiano semplicemente la vaschetta di raccolta della birra che cade. Tagliati alla CNC, li vado a sistemare e successivamente qua l'operazione più complicata della vita, raga, perché chi non ha mai lavorato col tranciato non può capire, però è stato andare a bordare con quel tranciato lì tutto. Ci porta tutto fuori, ultima mano di verniciatura e al photo finish, raga, pannelli frontali di ripiano per le spillatrici pronte, macchina più carica dei carichi. Abbiamo attrezzatura, attrezzi, roba fotografica, gabbri, tutta sta roba messa lì, scale, scalette, cosine. Salutiamo il lab, direzione Rimini. È un po' piena la macchina. Ci stai? Io ho il mio posticino. Sei? Meno male che c'è sta Megane, sennò mi sa che non ce la mettevamo. Se andavamo via con la zaffira ci stava tutto, ma restavamo a piedi. Sono strafiero del mio mezzo. Si parte, direzione Rimini.